Signore, è bello per me correre con i miei amici, nella gioia e nella patita, nella vittoria e nella storia. Là sul campo ci metto tutto me stesso, perché per me giocare è un po' come il piede e vivere è un po' come giocare. E se pensa alla mia vita come a quel campo di gara, allora, Signore, aiutami a vivere con lo stesso entusiasmo, con lo stesso imprimo, con la stessa voglia di giocere e di diventare grande. Si tu la mia vita, il mio Mestre, insegnami a giocare la mia partita, indicami il mio ruolo e il piano, incoraggiami a lottare, a dare sempre il meglio di me stesso. E quando sarò tentato di arrendermi e di non combattere più, ti prego, perdona la partita ed entra in campo con me. Con te vicino ricomincio a giocare. Amo. Grazie. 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 Grazie.